E che noia, che noia le ore A spiegare perché, a far finta di dire o non dire parole come fiumi di frasi Ma è scritto, capite, che fatica a ripeterle ancora Tutto quello che dici, rimbalza sul vetro Cosa sono chi sei? Cosa fai quando puoi? Cosa cerchi di dire? Cosa pensi di fare? Dove credi di andare a parare? Ma è un amore che muore come tutti gli amori O il ricordo di un tempo, la rinuncia del cuore Uno sguardo dal ponte aspettando il tramonto E una rosa che sboccia per poi appassire Aria fresca da respirare Aria libera da attraversare